Chuck! Brutto Chuck anche oggi. Che palle, seconda battuta perché Tommy non è contento. Terza battuta perché Tommy ancora non è contento. Oh. Signori, giocatori, bentornati. L'ultima volta ci eravamo lasciati con un cliffhanger interessante. Nella nostra amabile cittadina, infatti, è comparsa una figura abbastanza criptica. È arrivato un elfo delle macerie, piuttosto particolare. Non solo riusciva a comunicare mentalmente con tutti voi, ma l'ha fatto nella vostra lingua di appartenenza. E dopodiché ha usato un incantesimo molto forte. Nessuno di voi, nessuno dei presenti si aspettava che un elfo ormai distrutto dall'Arcastra potesse riuscire a fare qualcosa del genere. La maggior parte delle persone pensava che gli elfi avessero perso ogni tipo di potere e di raziocinio con essa, ma evidentemente non è così. Vi siete riuniti davanti all'entrata della chiesa di Luxtos. Siete assieme al vice sceriffo e siete anche insieme a Asling. Erano svenute le nostre signorine, tutti gli altri invece erano riusciti. Adesso ovviamente Asling si è occupato di farvi rinsavire, quindi vi siete riprese anche se siete parecchio frullate. E tutti voi avete come un fischio nelle orecchie, un qualcosa che non vi fa sentire benissimo. Il vice sceriffo invece è molto preoccupato, sta guardando in un punto non meglio ben definito verso la città che si è accesa. Prima vi avevo descritto che appunto mentre stavate andando verso la chiesa di Luxtos era tutto buio, chiuso, eccetera. Invece adesso vedete che ogni edificio è illuminato praticamente. La città si è svegliata. Vado subito da Galgit, parlo a bassa voce, tirandole il vestitino. Galgit! Io abbasso lo sguardo dicendo quale dei due è adesso. Ah, ok, quello brutto. Avrei qualcosa di cui parlarti, ho un'idea. Io alzo lo sguardo sugli altri, gli faccio cenno di così un istante. Sceriffo. No, questo è il vice sceriffo ok, che vi accompagna. La situazione è abbastanza critica. Direi che ci dobbiamo organizzare qualcosa, ma dobbiamo farlo, immagino, domani. Siamo stanchi, frastornati, le due ragazze sono praticamente a terra. Sì. Non Voi è nessuno avete degli alloggi, vero? Sì, in locanda. Andate pure, ci vedremo domani all'ufficio dello sceriffo. Va bene, arriveremo quanto prima. Andiamo in locanda? Locanda. Va bene. Io mi incammino accelerando un po' il passo, facendo un cenno a lui con la mano di seguire il mio di passo e stare un po' più avanti degli altri. Io penso che prima di parlare con il vice sceriffo domani dovremmo accordarci tra di noi e sono convinto che dividendoci possiamo lavorare su due fronti. Ti faccio una domanda. Perché dovremmo rimanere? Veramente non abbiamo nessun motivo per rimanere qui e combattere per che cosa? Qual è il motivo che ci dovrebbe trattenere qui in questa città? Io ho un motivo, non so, credevo anche tu avessi un motivo. Non mi interessa niente degli oggetti che ci sono in quella chiesa, non mi interessa niente di questa città. Certo, sono preoccupato per le vite di chi le abita, ma se il loro progetto è fare evacuare tutti i civili, tanto mi basta per dormire sereno. Non hai un motivo per indagare sugli elfi e sul colore indaco? Avevo capito che ci fosse un legame con voi. Sì, ma
ho delle priorità. Non so se combattere questi elfi delle macerie possa veramente avvicinarmi a ciò che cerco. Abbiamo 7 giorni. 7 giorni per vedere, pensare, indagare e agire. Ma pensa molto bene, molto a fondo su perché cosa stai rischiando la vita. Io non so neanche perché sono in vita. L'unico motivo che ho adesso per fare ciò che ho in mente è impossessarmi del libro. Un libro che ho visto lì sotto all'interno della chiesa che potrebbe effettivamente darmi delle risposte. Pensavo che gli oggetti all'interno della chiesa e questi elfi potessero essere una fonte di informazione utile per tutti quanti. Motivo per cui difendere questa città potrebbe esserci utile anche per le nostre indagini future. Quelle private, intendo. E poi abbiamo fatto un giuramento con lo sceriffo. Sono convinto che insieme a Dalia potrei trovare un'armata pronta a difenderci. Un'armata. Un'armata. Perdonami, ho Paffutello pennuto, risvegliato giusto ieri, che non si ricorda a momenti nemmeno il suo nome, ma dove la recupereresti un'armata? E quello che fate in continuazione è sottovalutarmi. No, ti peso per ciò che vedo. Ti ricordo che siamo nei pressi di un cratere senza fondo, non so quante foreste e animali tu possa trovare. Tu pensi che sia un'idea geniale aspettare e attaccare appunto un gruppo di elfi delle macerie in grado di essere letteralmente dove gli pare, senza conoscere il loro numero, la loro potenza effettiva, e attaccarli con unghie, graffi, morsi e disperazione? Non sei d'accordo? Sono combattuto. Quello che farei al massimo è cercare più informazioni su questi elfi delle macerie e vedere dove si ritrovano, e nel caso andare a fare una E se invece di escursione cercarli cercassimo di catturarli e tarchiarli per avere informazioni? di certo comunque dobbiamo scoprire dove si Torchiarli. trovano. Sorry, ho detto tarchiarli. Sì, farli ingrassare non so se è un'ottima idea. Vedete molto stupati, qualche chiasso in più noi Tagliarli, vai! Grassissimi! Una magana, ragazzi! Senti, Anna, siamo tutti stanchi, è stata una giornata molto lunga. Facciamo così, arriviamo in locanda, dormiamo e ne parliamo domani mattina a colazione. Va bene. Ok? Passate in mezzo all'Anello della Fenice, la piazza centrale della città, e vedete che c'è una maretta non da poco, gente che sposta cose, gente che va, viene, come se fosse pieno giorno. Io fermo un tizio che passa, no? Che sta succedendo qui? Oh, vaffanculo. E se ne va. Onesto. Onesto. Sono rimasto malissimo. Per lui, Vaffanculo. Quanto lontano da me adesso? Cioè, tu hai provato a fermarlo, quello ha levato il braccio ed è andato via. Tiragli una Un freccia. di mortacito gli arriva? Come dicono a Pignetastra, Fermo un'altra persona, stavolta la guardo prima e cerco un bambino, che ne so. Se vedi, è pedofilo il suo personaggio. Non ci sono ragazzini Donne? e c'è qualche donna in giro, ma li vedi tutti che hanno lo sguardo particolarmente teso e stanno facendo, cioè li vedi che sono occupati. Da quello che vedo che trasportano così. Sì. Non stanno caricando carri, se è quello che mi stai chiedendo. Gli oggetti che stanno spostando vanno di edificio in edificio. C'è qualcuno che magari mi passa di fianco, mi avvicino, ma che cosa sta succedendo qui adesso? Come che cosa sta succedendo? Non l'hai sentito te? Abbiamo 7 giorni per fortificare la città, dobbiamo muoverci. Prende e va. Ritorno verso il gruppo e qui non hanno intenzione di andarsene, vogliono combattere tutti quanti, cioè molta gente si sta armando e stanno fortificando la città, quindi mi sa che non evacueranno proprio nulla. Andarsene è da codardi. Sì, probabilmente saranno qua a combattere per le proprie case. Arrivate alla locanda e nel tragitto vedete che effettivamente c'è un'attività febbrile. Tutti stanno vedendo, vedete addirittura anche l'ospedale che è acceso. C'era uno dei dottori, il mezzorco, fuori che stava parlando con un capannello di gente in maniera molto pacata e calma, e avete dedotto facilmente che li stava calmando perché c'era della tensione nell'aria. Vedete appena arrivati fuori i goblin che stavano martellando assi e robe del genere, e dentro vedete semplicemente il camino acceso e Tuono seduto davanti. Se non vi soffermate andate in camera. Sì, io vado spedito in camera.
Io no, mi accendo un'ultima sigaretta di fronte al camino vicino a Tuono prima di andarmene a dormire. Ok. Io parlo con Tuono un secondo. Ok. Noi ci accompagnano loro. Camera. Io mi avvicino a Galgit a fumare anch'io. Allora, ci siete voi tre di fianco a Tuono. Tuono è seduto su una poltrona abbastanza grande davanti al camino acceso. Sta fumando una pipa piuttosto grande e il fumo è particolarmente pungente. Non sapete bene che cazzo di mistura abbia fatto di erbe, ma è un sapore forte, sì, che prima acchito quasi di nausea. Poi appena vi ci abituate diventa accettabile, però il primo impatto è stato forte ed è lì che sta lucidando il martello che prima era appeso. Comunque quando lo fiancheggiate, appunto, lui neanche se ne accorge. Io mi avvicino al camino e per caso c'è uno di quei ferri per smuovere il fuoco dentro il fuoco. Lo prendo, mi accendo una sigaretta con quello, lo rimetto a posto. Faccio un tiro da in piedi. Immagino che nessuno di questa città conta di andarsene. Puoi giurarci? Più di metà di questa gente è nata e cresciuta di fianco a quel fottuto enorme buco. E l'altra metà, non ha altri posti dove andare. Forse gli unici che lasceranno la città, se riusciranno ad obbligarli, saranno donne e bambini. Ma anche lì ho dei seri dubbi. Conosco almeno un paio di teppistelli che rimarranno qui anche a costo di nascondersi in mezzo alle guardie. Hai idea di quante guardie abbia la città? Tra le perdite che abbiamo avuto l'altro giorno al primo attacco dovrebbero essere almeno una trentina. Davanti a un'emergenza del genere nessuno si tirerà indietro. Combatteremo tutti o periremo tutti. Me la sono cavata in situazioni peggiori, quindi... Anch'io, ma io e te non siamo donne o bambini. Scusa? Ho fatto tipo un... Ehi, io non giudico nessuno. Finché volete rimanere, ovviamente siete i benvenuti qua al Fumo Aspro. Fumo aspro? Mhm. Immagino il nome della locanda sia derivato da quello che stai fumando. Che cos'è? Una mistura di erbe di Colli Highlock, la terra da cui provengo. Sono erbe per lo più velenose, però se le lavori in maniera adeguata possono dare un fumo piacevole, un po' come gli orchi. Eravamo dei barbari, eravamo dei predatori, delle bestie senza senno, ma grazie ai nostri campioni del passato siamo riusciti a diventare qualcosa di più. Io poi in verità volevo chiamarlo il barile ubriaco questo posto, però tutti hanno insistito per il Fumo Aspro. Che ci vogliamo fare? Io non finisco la sigaretta, la getto nel fumo, cioè nel fuoco, dopo l'ultima boccata, e inorchesco gli dico: voi siete diventati qualcosa di più, altri qualcosa di meno. Buonanotte, Tuono. E me ne salgo. Ti risponde buonanotte, sempre in orchesco. Allora mi siedo sulla poltrona, no, e mi appisolo un pochettino lì sulla poltrona, senza... cioè, non dico che mi addormento, però sto lì tranquillo. Magari mi addormento lì sulla poltrona. Quando ti siedi, il rumore ritmato e costante della mole sul martello, dello straccio per lucidare, che ha quasi un ritmo musicale, dopo pochi minuti ti fa abbioccare. Io vado su in camera. Ok, vi addormentate, secchi. Come appoggiate la testa sul cuscino, andate. Ovviamente, inutile a dirsi, nessuno di voi riesce ad avere sogni particolarmente piacevoli. Che bello. Vi svegliate. Scendo subito giù in locanda ad aspettare Galgit. Tanto tu non ti devi vestire per così. Io prendo il cappotto, me lo metto sotto braccio, mi guardo allo specchio a lungo. No, non è your name. Mi guardo allo specchio a lungo, dopodiché esco e scendo. Buongiorno Dalia. Buongiorno, Dormito bene? ho passato nottate migliori. Decisamente. Andiamo giù a fare colazione? Scendiamo anche noi. In realtà io che ho una certa età umana sono ancora un po' lì in coma sulla Sì, tipo così. Io sono ancora un po' lì. Col cappuccio ovviamente, perché stava tutto chiuso. Tipo un vampiro. Io scendo Vediamo cosa Scendo e la prima cosa che vedo è lui incartapecorito su questa poltrona. Allora, in verità lo trovate sulla poltrona, sì, un po' in casa, ma con una Una copertina sopra. Con una copertina. Un plaid.
carino. A quadretti però. Perfetto. È tipo scozzese, ma è terribilmente irregolare. Cioè, vedete che Quelli fatti dalla nonna. Ci hanno provato a fare un tartan, ma non ci sono riusciti. hanno Il fallito. mio personaggio è un disturbo ossessivo compulsivo, quindi quando si sveglierà avrà... Ok, allora io vado subito, ovviamente perché devo approfittare di questa occasione irripetibile, vado subito, gli tiro una pacca fortissima sulla spalla e dico: uè Leto, è già l'ora della pensione? No, scusa. Per gli dei. Da tutti gli dei quello che non c'è. Per Fasma. Cazzo fai, cretino? Mi devi svegliare così? Tutto... È per darti... Cos'è sta roba? Ho una certa età, signori. Non si può svegliarmi così, che poi muoio. Vale a dire, per quanto lui asserisca di avere una certa età e tutto sommato per lo sguardo si intuisca, lui di faccia non è messo così male, cioè non è coperto di rughe, ha un buon numero di cicatrici eccetera, però No, perché ti sei imborghesito. Allora mi sveglio, vado al banco. Chi c'è? C'è al banco. c'è la donna, quella molto affascinante, e ci sono soliti 2 goblin che girano, però non vedete Tuono. Mi avvicino al banco. Buongiorno. Buongiorno. Ma cosa c'è per colazione, se c'è qualcosa? Uova, carne, verdure. Possono avere 2 uova, un po' di latte? Sì. Perfetto, grazie. Un tè caldo, un uovo fresco e basta così, grazie. Buongiorno, per favore delle uova e un bicchiere d'acqua. Strapazzate alla coque, Fresche. Ancora col guscio, grazie. come volete. Ce l'ha ancora quel maiale di ieri sera con le patate? Forse è avanzato qualcosa. Ok. Buongiorno. Per me un po' di latte, I frutta e biscottini. verdura ne ha? Sì, te le porto. Grazie. E te, Splendore? Io vorrei un altro ragno di quelli che mi avete dato Cazzo ieri. di ragno. E una Ogni birra. volta. Una birra. No, tu basta. Perché devi alimentare Una sola. Ne No. mattina. Passa un Matti. goblin. No, a te basta. Portano Un'ottima idea. A tutti quanti quello che era stato ordinato. E a te portano una ciotola di ragni tipo in pastella. Buoni. Più piccoli, non più il ragnone gigante, ma sono piccolini e in pastella. Tipo fritti. Tipo fish and chips. Tipo le rane fritte, che Fish sono and buonissime. chips. La tipa è tornata dietro al bancone. E io contento mangio e faccio cenno a Galgit di avvicinarsi. Io invece lo guardo, mi faccio. E gli indico lo sgabello di fianco a me che è molto alto. Non è un problema, prendo il vassoio, scendo dallo sgabello, mi avvicino e chiedo alla scimmietta di mettere il vassoio sul scalare. bancone e poi io scalo il... Scimmietta si mette sul bancone, ti prende la ciotola. Perfetto. Poi prendo un altro ragnetto e lo porgo a Galgit. Io faccio così. Bastava dire di no. Fa una traiettoria della Madonna, finisce il suo piatto. Ho capito che io e te non andremo molto d'accordo, ma hai pensato alla cosa che ti ho detto ieri sera? Sei ancora convinto che questa città non merita il nostro aiuto? Di cosa state parlando? Non dico che non merita il nostro aiuto. Sto dicendo che cosa abbiamo da conquistare qui? Che cosa... Cioè, ho capito che magari per qualcuno di voi questa città è importante o potete trovare qualcosa, ma io no. Forse no, non lo so. Io posso prometterti che se aiutiamo questa città, io aiuterò te. Sei in buone mani. Stai al tuo posto tu. E che cosa me ne posso fare dell'alleanza di qualcuno che è comparso letteralmente su questo mondo ieri? Continui a sottovalutarmi. Parentesi. A te si avvicina il tuo compagno di viaggio, chiedendoti ovviamente che cazzo è successo ieri notte, e a te invece si avvicina uno dei 2 compagni di viaggio, il goblin ovviamente. Tarlo. Uè. Così, Allora- dando il collo. Uè. Tarlo, io non vorrei fare quello che ha le tagliola in tasca o cosa del genere. Dove cazzo sei tu quando servi? All'avventura ovviamente. Ma l'avventura dove? Ovunque. Ma ovunque dove? Il mondo è il mio parco giochi. Il tuo mondo sarà anche il tuo parco giochi, ma il mondo è un mondo di merda se è il tuo parco giochi. Mi diverto con poco, sono pur sempre un goblin. Vabbè, non hai dei suggerimenti? Parlo più a bassa voce, quindi mi sente solo lui.
Non hai dei suggerimenti per questa situazione? Bevi tanta acqua, mangia poco sale, mi raccomando, niente zucchero. Vai a fare in culo. Dov'è? Sei inutile come un culo senza il buco, lo sai? Andate pure avanti. Non so nello specifico che cosa posso fare per te, ma so che voglio aiutarti. Indagare sul motivo per cui tu in questo momento non indossi il corpo che avevi originariamente potrebbe essere un'informazione utile anche per me, perché non ricordo nulla del mio passato, ma sono convinto che questo non fosse il mio corpo. Nello specifico non so in cosa ti aiuterò, ma conosco delle magie o degli alleati animali. Posso forse esserti d'aiuto. Non mi fido. E non perché tu sei tu e perché ti abbiamo conosciuto ieri. Lo dicevo a Shiran giusto ieri. Vuoi la mia fiducia? Te la devi conquistare. Ho preso troppe pugnalate alle spalle. E questo tuo parlare di quasi abbastanza troppo precisamente di quello che mi è successo mi aiuta a fidarmi di te. Ho il tuo stesso problema, so riconoscere Tu qualcuno. non hai il mio stesso problema. Ok. Io mi stacco dal mio posto e mi avvicino a loro avendo sentito la conversazione. Senti, io non so per quale motivo siamo capitati tutti in questo posto, però un motivo ci deve essere. Il motivo non è prendere quella pietra, ragazzina. Non sto parlando di questo. Se siamo finiti tutti in questa città, un motivo c'è. Se quegli elfi devono attaccarla, vogliono distruggerla e noi siamo qui, non è per caso. Dacci il tuo aiuto. Io lascio uno dei miei ragnetti vicino tra me e lui, lo guardo e gli dico: La mia proposta rimane valida. Sta a te decidere se dare una schicchera anche a questo ragno o di accettarlo. prendo poi la mia roba, sempre col boccone in bocca, me ne vado e mi metto a un tavolo a caso. Galgit, questa città è spacciata senza il nostro aiuto. Voi siete spacciati a prescindere. Tu sei impazzita e sei svenuta. Lui lo abbiamo trovato stamattina che dormiva con Blade. Quel coso lì non sappiamo da dove salta fuori. Lei, per gli dei, spero che riesca a sopravvivere un altro giorno da sola. E lui lasciamo perdere. Beh, credo che nessuno di noi possa sopravvivere da solo. E nemmeno tu riuscirai a raggiungere quello che vuoi da solo. Ed è per questo che siamo tutti qui. Il saggio muore, il ramingo muore, il lupo solitario muore, soltanto il branco sopravvive, dice il nostro buon tuono, girando intorno al bancone e mettendosi al suo posto. Secondo me stai prendendo il problema dal punto sbagliato. No, io sto prendendo il problema esattamente dal punto giusto. Ok, va bene, lo so che tu sei molto scontroso e hai sempre bisogno di aver ragione. Sì, hai ragione, perdonami. Capisco che questo sia un problema molto grave, però pensa positivo, se questa cosa è arrivata può andare via, giusto? Sentite, abbiamo 6 giorni, ok? E non possiamo passarne 4 a cercare di risolvere il tuo problema, è questo il nostro discorso. Di certo, se si potesse risolvere in 4 giorni, dopo sarei disposto a fare praticamente qualsiasi cosa. Ma forse non c'è abbastanza tempo, è questo il problema. Quello che sto cercando di dire, abbiamo 6 giorni. Vediamo che cosa riusciamo a fare e poi prendiamo una decisione, ok? Per me Dobbiamo va parlare bene. con lo sceriffo. C'è ancora quell'uomo nell'ospedale e magari forse è il caso di chiarire un paio di cose. Guardo l'Alflin, guardo Dalia. Ci sono anche un paio di cose da chiarire. Beh, sicuramente il fatto che Dalia abbia avuto quello strano attacco ieri sera non è casuale. Insomma, si è svegliata dicendo che doveva prendere la pietra e io non ho avuto assolutamente buone sensazioni da quella pietra, anzi. Beh, per forza.
ne abbiamo una parte anche noi o simile. Non credo che sia la stessa cosa. Beh, che cosa ti dice che questi elfi delle macerie non volessero anche i nostri amenicoli? Potrebbe essere. Per questo dobbiamo rimanere insieme. Che cosa avete scoperto di preciso di quella pietra? Nulla. Guarda, scoperto nulla, però non mi dà una buona sensazione. Secondo voi potrebbe essere utile provare a proporre a padre Cagliano di difendere la chiesa e la città e in cambio provare ad avere in prestito la pietra per indagare su... Non ce la darà mai, a meno che noi non la rubiamo. Ma io nemmeno la voglio, a me dava una sensazione assolutamente disgustosa, io non mi ci avvicino a quella Non cosa. accetteranno mai. Oltretutto non dipende nemmeno da padre Cagliano, dipende dall'Alta Chiesa. E vuoi davvero inimicarti l'Alta Chiesa, soprattutto in questo periodo storico? No, ma noi stiamo proponendo di difendere l'Alta Chiesa, in No, cambio... tu stai proponendo un ricatto. Noi vi difendiamo a patto che. E io vi propongo un furto. Non si Io potrebbe non la fare. voglio quella pietra. Io so solo che quella pietra non dovrebbe essere lì. Dalia, che cosa hai visto ieri sera? Non ho visto niente. Che cosa è successo? Perché vuoi quella pietra? Perché mi è stato detto di prenderla. Anche a me è stato detto di fare tante Cosa? cose, però non per questo, voglio dire, devo prendere Chi la te l'ha cosa più detto? pericolosa al momento e Non lo portarmela so. a casa. Quindi tu vuoi una pietra perché qualcuno, e non sai chi, ti ha detto di prenderla. Vuoi prenderla dalla chiesa? Sono in debito con lui. Quindi sai chi è. No, non lo so chi è. Ma se sono ancora qui è per merito suo. Merito o colpa? Forse entrambe le cose. E è dotato di poteri davvero grandi. E mi ha detto che non è in mani sicure, quindi devo assolutamente prendere quella pietra. Ma stiamo parlando di nuovo del Re Corvo? No, non credo che sia lui. Sei molto spaventata, però sicuramente non è qualcuno che ti ha aiutato. Ascoltami Dalia, se qualcuno ti dice che un oggetto non è in un posto sicuro e che lo devi prendere nonostante tutto e tu hai sensazioni estremamente negative da quella persona, ignora. Evita di fare quello che dice. No, non capisci, non posso ignorarlo. Non è così semplice, credo. Perché non Guardala. posso? E quali sarebbero le conseguenze? È terrorizzata, guardala. A maggior ragione, credi che facendo quello che gli chiede poi tutto sarà come prima? Di certo non ignorando il problema. Non dico di ignorarlo, dico semplicemente di non fare quello che dice. Lui ha il totale controllo su di me. Cosa? Beh, per una volta sono d'accordo con Galgit, però. Non dovrebbe fare quello che dice. Ok, questo no, ma come sarebbe a dire che ha il completo controllo su di te? Abbiamo visto ieri sera quello che è successo, ma in generale tu hai coscienza di te stessa, dico. Sì, non in quel senso, nel senso che se non fosse per lui io non sarei qui. Il fatto che io sia qui dipende da lui. Beh, come un po' tutti noi, a quello che ho capito, non credo E mi sia... stai dicendo che devi pagare un debito? No, non credo sia questo. Sei ai suoi servigi? No, io non servo a nessuno. E allora perché? Ma ti ha detto di prendere la pietra e consegnargliela o solo di prenderla? Soltanto di prenderla. Beh, abbiamo appurato che non siamo qui per una casualità, tutti quanti. È come se ci fossimo stati messi qui. La cosa curiosa è che io Sono d'accordo anch'io. continuo ad insistere su questa cosa. Perché noi tre abbiamo qualcosa in comune e loro tre hanno qualcos'altro in comune? Questo è interessante. Io e lui non abbiamo molto in comune, io e lei non abbiamo niente in comune. No, non è vero, perché lo vedi troppo ristretto. Certo che avete qualcosa in comune. Siete tutte e due cazzo strani. L'unica cosa che abbiamo tutti quanti in comune è il fatto che appena sentiamo il colore indaco siamo pronti a sfoderare le armi e a guardarci alle spalle. Per me non è mai stato un problema il colore indaco, non ho assolutamente memoria di questo colore. Quindi è una cosa che accomuna voi. Cos'è il tuo pennello? Al momento infatti il colore indaco rappresenta un indizio perché l'unica cosa che avevo insieme a me appena mi sono risvegliato è questo pennello di cui però non ho assoluta memoria, quindi non lo associo a un ricordo definito come voi. È solo un indizio per me. Semplicemente la mia idea in questo momento è capire perché dovrei, 1, fidarmi di voi, 2, perché dovrei rimanere ancora in questa città, 3, capire che cosa posso scoprire.
Questo è il mio piano. Il mio. Non vi obbligo certamente a seguire i miei passi, sarebbe folle e arrogante da parte mia. Ognuno è artefice del proprio destino. A me sembra più che sei tu che non vuoi seguire i nostri passi, perché da parte nostra c'è volontà nell'aiutarti. Ma qui abbiamo una priorità e abbiamo una scadenza. Sono 7 giorni e c'è in gioco una città. Senti, normalmente nemmeno io accetterei una cosa del genere, ok? Il problema è che però le circostanze ci impongono di rimanere un po' freddi. Quindi per quanto il tuo problema sia grave, e credimi, lo comprendiamo, perché penso che tutti noi abbiamo un problema grave in questo momento, e magari abbiamo anche degli interessi discordanti. Però l'unico modo che abbiamo per uscire da questa situazione è cercare o provare a collaborare, neanche a fidarci. Non te la pongo neanche sulla questione della fiducia. Te la pongo sul collaborare, per ottenere un risultato. Dopodiché sarai libero di andare per la tua strada, esattamente come farò io. Galgit, non c'è bisogno di fidarsi qui. Anch'io non ho intenzione di salvare questa città perché ho qualche interesse o quant'altro. Tuttavia si possono trovare molte buone informazioni sugli elfi delle macerie, catturandone qualcuno. E magari potrebbe condurti alla soluzione del tuo problema. Sono d'accordo. Trovare le informazioni in questo momento è la cosa più importante. Sono abbastanza convinto che nella foresta qui vicino possiamo trovare degli alleati con lo scopo di catturare gli elfi e non ucciderli. Alleati? Degli alleati. Nella foresta? Sì, Nella foresta. parlo degli animali. Gli animali. Animali. Non so se Se l'avete... sono animali come la tua scimmietta, Non sono animali come la mia scimmietta e non sottovalutate la mia scimmietta. Ti ha quasi fatto ammazzare lì, in chiesa. Ma poteva anche risolvere una situazione. In quel caso è andato tutto storto, ma era solo una scimmietta. Lo sai Pensate perché cosa ancora possa... viva? Cosa? Lo sai perché è ancora viva? Perché quell'assassino della chiesa aveva qualcosa nell'occhio, sono sicuro. Se no quel coltello te la tagliava in due. Qualcosa è andato storto, quindi non era lì perché le piace giocare. No, mi ha raccontato quello che voleva fare e... Ti ha raccontato quello che voleva fare? Ah, lei vuole Sì. fare queste cose. Vuoi la mia collaborazione? Allora sii sincero. Potrei aver detto alla scimmietta di seguire padre Che Cagliari. cazzo fai? Volevo capire in che modo aprivano gli scrigni e... Galgit, ci stai ad ammazzare la scimmietta? C'è nel bosco un mare di animali, ok? Voi avete adesso questo brutto giudizio basato su un'esperienza singola. E andiamo davanti agli elfi con l'esercito di uccelli. Avevamo un piano, avevamo delle direttive, avevamo la fiducia di padre Calliano, avevamo delle cose che dovevamo fare, degli ordini che dovevamo seguire e tu hai preso totale indipendenza e hai mandato la tua scimmietta a fare l'unica cosa che non avrebbe dovuto fare. E poi tu sei qui oggi, stamattina, a chiedere la mia collaborazione. Possiamo sorvolare sul fatto che tu abbia quasi tentato di farci decapitare tutti, dato che se... poteva andare molto peggio, fidati, poteva andare tanto peggio di come è andata. Sorvolando sul fatto che abbiamo rischiato la vita, grazie Han, in che modo vorresti usare gli animali contro gli elfi delle macerie? Nel senso, come distrazione? Non sappiamo quant'è la portata dell'esercito che ci manderanno fra 7 giorni. E loro ignorano quale sia la nostra portata. Appunto è una sorta di forma di prevenzione. Se Un loro... colpo di scena? Come? Un colpo di scena? Te non interessa salvare questa città. Tu in realtà vuoi soltanto quel libro. Non vuoi nient'altro. Tutti noi abbiamo i nostri interessi. Sì, ma almeno io ho la sincerità di dire non mi interessa. Non ho I miei interessi sono lontani da questa città. È palese che questi elfi mettono in pericolo non solo i cittadini, ma anche il regno animale. Allora quindi- facciamo così. Dimostrami che non ti interessa soltanto quel libro. E non chiedere niente a padre Calliano. Se vuoi salvare questa città, se veramente ti interessa di queste persone, semplicemente radunerai gli animali del bosco, come dici tu, e farai tutto il possibile per proteggere questa gente, senza ricevere niente in cambio. Vuoi la mia fiducia? Ecco come te la puoi guadagnare. Sono d'accordo E me con ne esco. Galgit. Hai saputo dalla locanda? Non Ok. puoi chiedere una cosa del genere, Han. Va bene. Appena Allora. fai per uscire, esci e vedi che sta arrivando verso la locanda una guardia. Mi accendo una sigaretta e aspetto. La guardia a un certo punto si avvicina, gli guarda e fa: sì, credo che sto cercando anche te. Posso aiutarti? Lo sceriffo mi ha mandato a cercare gli avventurieri. Mi giro
Mi tiro io un D6 mentale. Apro la porta. Ehi, dobbiamo andare. A voi. sto dicendo. Domanda, qual era l'altra opzione? Se veniva pari ve lo dicevo, se era dispari andavo da solo. Vabbè, ci alziamo, andiamo. Appena arrivate trovate appunto la piazza come ieri sera. Stavolta però vedete che ci sono anche donne e bambini che stanno facendo lavori. C'è gente che sta trasportando. Vedete che c'è tanta gente che sta portando legname nelle zone più disparate della città. Gente che porta casse, gente che sta rinforzando porte, finestre. Arrivate, entrate dentro all'ufficio e salite al secondo piano, dove trovate dentro sceriffo alla scrivania e in piedi di fianco a lui il vice sceriffo. Quando siete entrati, salendo le scale, sentivate che stavano discutendo in maniera animata, cioè sentivate proprio più la voce del vice sceriffo alterata che gli stava. Poi appena avete aperto la porta, però silenzio. Come apro la porta? Interrompo qualcosa? No, entrate. Questo è il vice, ovviamente. Vi siedo, cavallo le gambe, non alla Sharon Stone, ma larghe, e... Tanto i pantaloni, non Sì, preoccupate. infatti. Io chiedo allo sceriffo, dov'è il sindaco? Il sindaco penso che stia mandando lettere e cose da politici. Ancora in città? Sì, non è scappato. Per quanto sia un politicante abbastanza insofferente, marcio fino al midollo, è pur sempre un abitante della nostra cara Fatumastra. Non la lascerà. Allora? Signori, per quanto mi riguarda, se volete andarvene, io non ho intenzione di obbligarvi a rimanere. Io fisso lui guardandolo. Questo è lo sceriffo che parla. Questo è lo sceriffo. Il vice è girato, ma come serra al pugno capisci che non è particolarmente d'accordo. Comunque dicevo, nessuno è obbligato a rimanere. Ci rendiamo conto di essere in una situazione molto delicata e molto sul filo del rasoio, quindi non siete neanche abitanti della città. Se non avete interesse in rimanere, potete andare. Detto ciò, ovvio che nel momento in cui decideste di aiutare la cittadinanza, provvederò io stesso a ricompensarvi. Avete pensato di chiamare dei rinforzi? Sì, ma 7 giorni sono pochi. Il pazzo di ieri è ancora in ospedale? Sì, lo trovate ancora in ospedale se Devo volete conferire. conferirlo. Possiamo parlare? Sta bene? Nel senso... Dice? Sì, sta abbastanza bene. Vi accompagno se volete andare da lui. Anche io ho un po' di cose da Dopo devo chiedere. andare. Sceriffo, ho bisogno di un paio di giorni per fare delle indagini e riflettere su questa situazione. Non le assicuro niente, ma farò quello che mi è possibile. In quanto collaboratori esterni del nostro ufficio avete carta bianca, ovviamente entro gli ovvi limiti della legge, e se avete bisogno di qualcosa chiedete pure, faremo il possibile per aiutarvi. L'importante è riuscire a, come dire, aiutare la cittadinanza, ecco. Mi giro verso il vice sceriffo. I geologi che hanno detto? Non so neanche se è arrivata ancora la lettera, quei idioti. Dovremmo arrangiarci. Penso che scenderò io stesso giù in banca per capire. Mi avvicino ad Anna e gli dico: senti, siccome tu sei tanto bravo a parlare di fiducia e queste cose qua, credo di sapere che cosa tu voglia dire allo sceriffo. Non credo tu sappia cosa io voglia dire allo sceriffo, ma No, ho ok, detto ti che ascolto. credo di saperlo. Perché non mi fai venire con te? Ok, Andate. Tiro? 20. Secco? 20 secco. Lo senti proprio scandire le parole, Quasi- sillaba per sillaba. Mi risento. Allora, vice, io andrei dal paziente. Possiamo allora contare sul vostro supporto? assolutamente sì. Direi di sì. Perfetto. Allora, in La mia quel caso, risposta ce l'avrà fra qualche giorno. Sì, anche io ho bisogno in realtà di indagare un po'. prende un plico di fogli e dispone 6 fogli sulla sua scrivania. Questi sono dei documenti di collaborazione. La liberatoria. Sì, tipo.
Prendeteli in modo che se qualcuno dovesse dirvi qualcosa avete il documento ufficiale che vi qualifica come collaboratori esterni. Tasca della giacca. Prendo, la piego, me la metto in tasca. Idem. Lui la messi lì, se volete prenderli fate, se no, come dire, non Io lo c'è. prendo. Beh, sicuro. Con questo voi siete dell'ufficio dello sceriffo, non potete arrestare, non potete perquisire. Ok, avete preso i vostri documenti, lo sceriffo vi congeda, il vice sceriffo esce con voi.